Buongiorno amici di Matto Scacco, oggi il grande ritorno del grande maestro Andrea Stella qui su questi schermi. Ciao Andrea, Ciao, come state? Tutto bene? spero che stanno bene, se ci seguono stanno sempre bene. Se andate da altri canali state un po' meglio, state un po' peggio volevo dire. A parte gli scherzi, oggi siamo qui con Andrea perché è uscito il corso sulla difesa francese, il corso più completo in Italia. Io penso di non smentirmi anche se dico in Europa, europeo. Il corso più completo sulla difesa francese, realizzato dal grande maestro Andrea Stella, si chiama French Secrets. Intanto trovate in descrizione sotto tutti i link per accedere, per vedere la lista delle lezioni, eccetera. Andrea, vuoi dire due parole su questo lavoro monumentale? Da quanti... Speriamo di sì che sia il più completo perché è stato un lavoro cioè, che è durato anni, no? Sì, Letteralmente sì, sì, anni. sì, da un E paio d'anni mentre che lo ci stiamo facevo dietro. guardavo tutte le novità che venivano giocati, no? Nei tornei top, no? Dai vari giocatori d'elite, tipo Caruana, Cars, vedevo come Madonna. giocavo, cioè, aggiornavo sempre tutto, no? E penso che sia un'arma completa per rispondere ai 4. E infatti oggi, quello che vorremmo fare oggi è provare a fare delle partite, 10 minuti quindi rilassati, abbiamo tutto il tempo, Andrea alla mano che E gioca lui vediamo col mouse, vediamo se ci esce la se difesa ci francese, esce, no? e io da perfetto ignorante della francese, nonostante appunto vedendo il corso comunque qualcosina ho appreso, farò delle domande da newbie della francese e sono uscite 30 ore di corso, Andrea, giusto? Qualcosa del genere, sì. Qualcosa più i bonus, arriviamo a 40 ore minimo. E niente, quindi è interessante. Arriva anche un libro a casa con la francese, potete scegliere anche un altro corso a scelta dell'Accademia, insomma c'è il mondo. Lascio il link sotto in descrizione. Ovviamente è l'offerta di lancio, dopodiché finita l'offerta di lancio, poi il corso andrà al suo prezzo originale. Ma ora basta chiacchiere, Andre, ti chiedo di condividere lo schermo e andare a provare a giocare coi neri. Se qui la provvidenza ci aiuta, giocheremo coi neri. Vediamo, inizio una partita. Siamo i neri, Abbiamo i attenzione, neri, siamo i E4, neri. E4, finalmente possiamo provare la difesa francese, E6. Ok. Ora la mossa più giocata è D4, giochiamo D5. Ok, prendiamoci Ora, il tempo di spiegare bene tutte queste robe. ora che mi Allora. ha fatto questa variante, come si chiama? Ah, variante di spinta, hai E detto, qua devo giusto? attaccare con C5, no? Ma sai che, Andrea, ho visto sul database che la variante di spinta è giocata ad altissimi livelli Sì, poco. ah, perché no, in realtà è di moda, perché ci sono dei gambetti di moda, ma giocano soprattutto cavallo C3, ma viene giocata, Sì. giocatori Ah, perché hai fortissimi la giocato giocano. cavallo C6? Spiegaci un pochettino ogni Perché lui singola ha questa mossa. debolezza in D4, lui una catena ha più spazio. Se gli lascio più spazio mi soffoca, devo attaccare. Cavallo C6 sarebbe un errore perché non posso attaccargli il pedone. Devo Certo. minare il pedone. Su C3 posso sempre rendere questo pedone isolato. Se lui prende in C5, 5 è debole. E normalmente qua si gioca cavallo F3. Alfiere 3 è una mossa un po' È strana. impreciso, beh, lui cerca di A tenere questo di punto qua. gioco donna B6, faccio pressione su B2 e anche su D4. E ora Quindi qua. qui è andato fuori teoria, secondo te? No, esiste, cioè questa posizione, Esiste. questa esiste, Ok. sì. E E questa adesso mossa sua è la migliore, questa donna B3? O forse donna C2? è che non è granché comunque, cioè ciò che sta facendo non era granché. Il problema è che io prendo in B3 e ora lui mi prenderà Ok. e apre la colonna, ma ha un piccolo problema. Questi pedoni non sarebbero male se è una massa di pedoni compatta, ovvero se la struttura col pedone B2, B2, B3 e C3, ovvero facciamo finta che io inserisco alfiere D7 e cavallo F3, no? Per dire. Facciamo uno sforzo di immaginazione. Se ora io con l'alfiere in D7 e il cavallo in F3 inseriti, se io prendo in D4, lui mi prende con il cavallo, io prendo con il mio cavallo, lui prende con il suo alfiere e lui mantiene questa Ok. struttura Ok. compatta. Io invece prendo subito in D4 e Ah, ok. lui presto o tardi dovrà Ok. prendere con il pedone Ok. e ora prendo la coppia degli alfieri anche, quindi è ancora Bellissimo. peggio. E ora lui ha i pedoni doppiati isolati. Non ci sarei mai Questi non sono arrivato. una massa di pedoni compatte, quindi qua Ok. sta peggio Ok. strutturalmente. Ok. E ora qua posso giocare prima alfiere B4, ma posso anche iniziare sviluppandomi. Magari inizio con cavallo E7 e qua il nero sta già un po' meglio per Bella questo questa che ti visione. dicevo. Non l'avrei vista così. Bella. E, Ora e ovviamente c'è un ora cambio l'alfiere portaerere. cattivo dalla francese, me l'ha cambiato, alfiere B5, probabilmente un errore posizionale. E a Ok. questo punto posso scegliere se giocare cavallo F5 o cavallo C6. Il cavallo F5 va molto bene di solito, anche il cavallo C6 va bene, anche perché a volte il cavallo potrà ambire a questa casella. Diciamo che ora lo metto in C6.
Ma qua il vantaggio del nero non è molto grande, è leggero, ma è fastidioso perché sono anche questi pedoni deboli. Il Quindi mio cavallo può installarsi in B4 e rompe le scatole, rompe le scatole. Alfiere 7, torre C8, e un po' una rottura giocare questa posizione per il bianco. ok, Questo lui pedone è cosa una sta, cosa debolezza. sta facendo? Prendiamoci un po' del tempo per capire cosa sta succedendo. Beh, Eh, ora è tutto pari, ma in realtà secondo me il nero ha un grande vantaggio pratico. Perché? Perché lui ha varie debolezze e il pedone in D4 anche sarà debole. Lui vuole raddoppiare sull'A, ma io posso giocare a 6, no? E e consolido finisce tutto l'attacco. tutta la mia struttura. Esatto, io posso prendere di mira subito, no, i suoi punti deboli. Ma ora semplicemente potrei giocare torre C8 o anche a 6, no? Ok. Forse a 6 è ancora meglio per fargli finire subito le sue velleità, no? Così addirittura così capisce subito che se anche raddoppia non fa nulla. Ok, E qua è e un po' difficile. giocheresti sulla colonna C Sì, posso giocare sulla colonna C. Ora magari gioco prima G6, per perché ho impedire... l'alfiere camposcuro, mi interessa mettere i pedoni sul bianco. Se gioca Ok, G4 voglio fare H5, su H3 prendo, voglio aprire la H e potrebbe servirmi a qualcosa. Voglio mettere la torre. Ok, G4 errore secondo me in precisione, perché gioco H5 e e devi mi andare sul aiuta. nero. Sì, avrei dovuto aspettare. Magari avrei dovuto aspettare che io gioco questa. Ah, ok, ho giocato G5. No, io pensavo che volesse giocare nell'ala di re, ma magari in un futuro ci sarebbe anche questo buco. Ok. Ora secondo me posso giocare per ottenere qualcosa. Adesso ti dico alcuni piani che ho. Sì? Ora potrei giocare torre C8, mettere il cavallo in D3, iniziare a spingere magari per aprire la colonna. Diciamo che inizio a mettere la torre in C8, avrei potuto anche mettere questa torre, ma è che magari voglio spingere questi pedoni, la torre mi serve sulla colonna A. Ok. Ok, qua mi ha fatto H4. E quindi è Ora se un finito. mio cavallo, ora un'altra manovra interessante potrebbe essere manovrare questo cavallo in F5, no? Dove Mm, attaccherebbe H4. Ma per ora non ho fretta. Un altro piano potrebbe essere anche mettere cavallo C6 e mettere l'alfiere in B6 anche, che è che interessante. O, attacca o di qua. giocare B5, no? Giocare B5, poi alfiere D8 e alfiere B6. Forse è il piano che farò. Ora gioco B5 perché non ha nulla su cavallo per B5, Bella, prendo. bella, Gioco B5. bella. Poi l'alfiere lo metto in D6 e continuo a incrementare la pressione. Poi magari metterò anche il cavallo in C2. Questa è la debolezza proprio tipica della francese di spinta. Mm, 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 mm. Cioè, è molto difficile, no? Cioè, è un vantaggio lento, no? Ci si mette del tempo per Però ci si arriva. utilizzare questo vantaggio, ma è un vantaggio importante. Quindi adesso devi cercare essenzialmente di posizionare tutti Ora, i tuoi guarda, pezzi. ora non ha capito bene il piano, no? Perché, cioè, non Tira so il se non ha tempo. capito bene il piano, ma non è che avesse molt'altro da fare. Ora metto qua l'alfiere, era ciò che volevo fare, inizio a migliorarmi, a migliorare i miei pezzi. E ora ci sono già dei problemi. Ora metto l'alfiere in B6 e pian piano, no? Poco a poco. Cioè, poi magari posso anche giocare cavallo C6, cavallo A5, attacco B3, gioca B4, torno in C6 o vado in C4. Cioè, è rognoso per lui, o Mm, no? sì. Magari posso giocare cavallo C2, magari un altro piano, guarda, cavallo C2, torre C1 e ti ricordi questa debolezza in H4 di cui abbiamo parlato prima? Sarebbe epico, no? Mm. Cavallo C2, tacco, sposta la torre, non so dove. Cavallo E3, attacco la sua torre, poi metto il cavallo in F5 e gli guadagno il pedone. Cavolo, no? È troppo divertente. Ok, Ta, ok. ta, tac. C'è tutte le debolezze, no, che si è creato. Ora cavallo E3 con tempo, e ora vado da F5, attacco H4 e continuo ad attaccare di 4. E la sua posizione sta collassando. Non credi? Eh sì, non può tenere tutti i punti deboli alla fine, Sì. no? E ora qualcosa Non può, cade per forza. ora o difende H4 e perde di 4 o perde il primo pedone e gli altri pedoni continuano a essere deboli. Questi pedoni non gli danno nemmeno controgioco, cioè è difficile da giocare per lui questa Bella, posizione. bella. Quindi una vittoria dal punto di vista posizionale, si può dire? Sì, ma le basi, no, sono state create già nell'apertura, perché lui ha giocato una variante sbagliata. Certo. Anche se forse è meglio. Qual era il proverbio? No? Non vendere la pelle dell'orso, no? Prima di averlo ucciso, perché qua non abbiamo ancora vinto, no? Hai detto una vittoria, per ora abbiamo un pedone in più. Però Però un diciamo che pedone è un pedone. credendo nel materiale, no? È già un buon punto d'inizio. Va Adesso è bene, ora magari gioco difficile B4. perché vuoi cambiare i pezzi? Sì.
Cioè, anche se forse B4 è stata un errore, perché gli ho fatto cavallo a 4. Ah, ok, E c'è se prendo stato. qua, mi Sì, gioca questa intermedia. sì. Quindi vedi che cioè, siamo sempre in tempo per perdere. Vabbè, un errore non grave, perché ripensandoci comunque, sto cavallo è bello da vedere e tutto, ma non ha caselle. Ok, ok, ok. Cioè, sarebbe stato meglio forse non permettere, forse avrei potuto prepararla. Ecco qua adesso mi fa cavallo C5, eh, Ok, sì, lo posso penso che... cambiare. E questo, il pedone in C5, è un pedone passato, ma è anche un'altra debolezza, no? E questo è il piccolo problema. E quindi iniziamo a fare pressione, no? Ok, quindi regola numero uno sul pedone passato è bloccarlo. Sì, ma in questo caso è un pedone, ok, ora lo prendo, è un pedone passato ma anche isolato, no? E questo è il vero problema. E a questo punto gioco A5 o torre Ok, B8, anche ok, tutte e due, ok, non lo so quale fare. ok, ok. Torre B8 forse? Torre B5, è che questo Ah, ok, pedone... ok. Eh sì, torre B5, A5, no? Ok, il problema è che io gioco torre B5, no? Cioè difendo tutto, poi faccio A5 e prendo il pedone. E che vedi che cioè, lui ha i pedoni tutti isolati l'un l'altro, no? Questo pedone, anche l'arretrato è caduto, questo pedone non è caduto, si è mosso qui ma cadrà. Ora gioco, non prendo subito il pedone, gioco prima A5, poi prendo in C5. E questo è il principio della fine, anche se in realtà il principio della fine è stato perdere il pedone. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Battoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.battoscacco.com. L'apertura che ha fatto è stato andare un po' peggio, ma ora è difficile. Ora Ok, un ora è pedone è un capitato. pedone. Però qua non ha controgioco, quindi che piano posso fare? Posso portare qui il re, giocare a 4, entrare con il re, o giocare torre C2. Vediamo cosa fa. Eh, che anche se gioca questa, cosa gli serve, no? Cioè, questo è il punto. Cioè, che controgioco ha? Non ha nessun tipo di controgioco. Addirittura se gioca F5, prendo e mi prende in H5, torre qui è quasi Quasi matto. matto. Cioè, potrebbe giocare torre H4, prendo, ma poi, per esempio, il finale di pedoni sarebbe vinto. Sì. Ok, ok, ora posso prendere in B2, no? Ma se prendo in B2 si attiva. C'è c'è una regola che dice che i finali con un pedone in più di solito sono facilmente vinti, no? E quindi Ok. entro nel finale. Unica mossa legale. A questo punto posso giocare di 4, Mm, di 3, game over. ok. Posso ancora perdere perché immaginati che faccio la pre-move e mi fa G6. E a volte Sarebbe una giocano su fine... questa cosa. Eh? A volte ci giocano su queste cose. Magari faccio questa pre-move così. Esatto. Ok, poi sarà interessante analizzarla questa una volta finita. Sì, ora continuo a giocare di 3, no? Che non è nel quadrato. Sì. Questo è il Per quadrato. capire cosa ha sbagliato esattamente. Sì, Ok, penso che possa anche abbandonare. sì. Sì, ok, perfetto. Quindi l'analisi sarebbe game Allora, review, sarebbe? sì, sì, O, oppure o direttamente, c'è o da sotto qui, la lente di ingrandimento. questa? Eh sì. Self-analysis. Qua ti dicevo che qua bisogna giocare cavallo F3. Ok, Alfiere 3 è inferiore. I motori dicono che sta già meglio il nero. Donna ok. D2, e qua donna D2, donna B3 è uguale. E che qua, guarda, prendo, e qua, importante, vedi quello che ti dicevo, se io, Sì. cioè se io aggiungo queste mosse, e qua prendo in D4, ok, in realtà qua posso prendere in E5 qua. Sì, Però, ok, diciamo che qua c'è E5 in presa, ma diciamo che io raggiungo una posizione di questo tipo, questi è pedoni vero, non sono gravi, perché è anche se vero, sono doppiati, sono una massa compatta. La è cosa vero. grave dei pedoni doppiati sono i pedoni doppiati isolati. Questo è un concetto del mediogioco che magari
magari qualcuno che ci sta ascoltando non aveva mai sentito, magari, no? Perché No, si no, chiama ma neanch'io l'ho mai sentito. E pedoni doppiati e isolati. ti dico per esperienza mia, anche con alcune similitudini con altre aperture, se torni indietro quando lui ha giocato Donna B3, io Sì. qui su Donna B3 sua avrei, ti dico, giocato C4, penso senza ombra di dubbio. Ma qua ti torna indietro e non hai più pressione sul Ok, centro. quindi dici sei un Guarda, è che ci po'... sono, guarda, ti faccio vedere, allora, ci sono altre aperture, ma mi dovrei sforzare un attimo, ma allora, per esempio, aperture tipo la slava, diciamo, per esempio, no, facciamo la slava con i tre. Se il bianco gioca, cavallo C3. Se il bianco gioca donna B3, qua è possibile giocare donna B6. E qua il bianco non prende, ma perché non prende? Perché il bianco non prende perché non può... Cioè, se il Certo, bianco potesse forzare questa struttura sarebbe, starebbe meglio. certo. Guarda il motore. Wow, Vedi? Cioè, wow. perché qua ci sono i pedoni doppiati isolati. Isolati. Ma qua, invece, qua manterrebbe la massa compatta. Addirittura, io mi ricordo quando ero piccolo avevo perso una partita simile con il bianco. Che avevo fatto così, ho detto ai pedoni doppiati, ma non serve a nulla. Addirittura mi ha messo il pedone in B4, il mio avversario mi ha Devastante. fissato la debolezza in A2 che è diventato un pedone arretrato ed è stato un massacro. Per questo il bianco non accetta il cambio qua. Sì. Anzi, da una B3 non è nemmeno la migliore, no? Perché non è granché, perché non posso, cioè, ma se io potessi giocare, e addirittura se il bianco prende in D5, qua invece la mossa migliore del nero sì è prendere in B3, perché ora invece questi sono pedoni doppiati isolati, non so se mi spiego. Questo è un concetto che molti non sanno, e quindi in questo Sono caso, piccolezze. in questo caso non serve giocare C, in altre posizioni sì, qua no, gioco donna per B3. Certo, ma perché avevi già visto No, che... perché so che questa struttura è un pochino meglio per me, c'è un piccolo Chiaro, vantaggio. chiaro, E chiaro. qua prendo anche la coppia degli alfieri, qua potevo giocare in altri modi, sì, forse questo era meglio, ma ho deciso di giocare in modo risk free perché Certo. magari ci si mette un po', ma sto sempre meglio. Qua forse c'erano altre mosse, ma questa va bene, questa deve andare bene, qua è difficile, A6, G6, qua G4, un piccolo errore, perché su H3 Ok, entro con la mia avresti torre, preso. fatto G5 e ora qua ho mano libera. Qua B5 Ok. è forte. Alfiere di Olia, è piaciuto questo piano al motore? Ah no, qua preferisce il cavallo C2. Ah, cavolo, cavallo C2 era forte perché se andava a difendere il pedone avevo cavallo E3 e Ok. se gioca torre C1 facevo subito questa manovra qua, la facevo Per subito. portarti subito lì, ok, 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 ok. io ho fatto prima questa, ma alla fine me l'ha permessa. E qua all'F5 gli cade già un Ok, pedone. ok, e qui è andata. All'F5, qua V4, ah no, V4 era la migliore. E qua sì, questa. Ok, ok, ok. E qua è caduto. Ok, ok, il resto è storia. Bene, e quindi insomma questa francese inizia a piacermi. Potrei Sono inserirla contento. come arma nel mio repertorio, anche se adesso sto studiando anche altre cose, Perché no? però merita, merita. E bene, ragazzi, io spero che vi sia piaciuto questo video e avete preso qualcosa in più. Io, per esempio, questa cosa qui non l'avevo pensata, no? Di pedoni, di Dei pedoni pensare in doppiati questo modo. isolati. Bello, bello. Andrea, Bello. grazie mille, ci vediamo nel prossimo video Grazie a te. e alla prossima. Ciao a tutti! Alla prossima. Ciao ciao.